Il momento dell'arrivo del gonfolone del comune di Ferrara, del gonfolone dell'ente Paglio, dei quattro Pagli, il Paglio di San Romano, il Paglio di San Paolo, il Paglio di San Maurelio, il Paglio di San Giorgio, sotto la tribuna centrale. Il Paglio di San Paolo, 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.